Residence degli Ulivi, l'incanto della natura per chi vive in città. Telefono 0962 96 4192 348 01 17 609. Beni per un valore di 200.000 euro sono stati confiscati dalla squadra mobile di Crotone a carico di Salvatore Pettinato, 33 anni, elemento di rilievo della cosca mafiosa dei Papaniciari. Il provvedimento eseguito ha disposto la confisca della discoteca Gloss di Pierpaolo Marullo e di un'altra impresa individuale denominata Nomination di Pettinato. Si è svolto stamattina in prefettura a Reggio Calabria l'incontro del Comitato Provinciale per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica alla presenza delle massime autorità civili e militari. È una delle iniziative scaturite dal messaggio intimidatorio della criminalità al procuratore Pignatone con ritrovamento di un bazooka. Da segnalare anche il parere favorevole del ministro della Difesa Ignazio La Russa di inviare l'esercito in città per fronteggiare l'offensiva dell''ndrangheta. Circa 500 persone hanno preso parte ieri sera a Reggio Calabria alla fiaccolata di solidarietà nei confronti del procuratore della Repubblica Giuseppe Pignatone, vittima dell'ennesima intimidazione alla magistratura reggina. Al corteo, organizzato dal movimento Reggio Non Tace, oltre a semplici cittadini, hanno preso parte esponenti del mondo politico e della società civile. Ieri sera a Reggio Calabria un uomo di 43 anni, GV incensurato, è stato colpito da alcuni colpi di pistola sparati da un'auto ad un braccio e ad una gamba. Secondo il racconto della vittima, l'aggressore si è allontanato a bordo dell'auto di colore chiaro. L'episodio è avvenuto durante la manifestazione del movimento Reggio Non Tace. La polizia sta svolgendo le indagini del caso. 102 immigrati, prevalentemente afghani, palestinesi e iracheni, tra cui 18 minorenni, sono sbarcati questa mattina sul litorale del comune di Ciron Marina. Le Fiamme Gialle hanno intercettato a circa 3 miglia dalla costa un'imbarcazione a vela di 12 metri con a bordo 36 cittadini extracomunitari. Sulla spiaggia un'altra imbarcazione di 17 metri. Tutti gli extracomunitari sono stati trasferiti nel centro di prima accoglienza Sant'Anna di Isola Caporizzuto, arrestato un cittadino greco ritenuto lo scafista. La Procura di Vibo Valentia ha chiuso il secondo filone di indagine sulla morte di Federica Monteleone, la sedicenne deceduta nel 2007, ad una settimana da un intervento di appendicectomia eseguito all'ospedale Iazzolino. Sono 12 le persone accusate di omicidio colposo, tra cui l'ex direttore amministrativo Filomena Panno, il chirurgo Benito Gradia, l'aiuto chirurgo Giovan Battista De Lorgi. Le altre persone sono accusate di falsa testimonianza. Al termine del processo di primo grado sono state 8 le persone condannate. Si è tramutata in una vera e propria sommossa la manifestazione di protesta contro il sistema politico e sindacale organizzata da un gruppo di giovani di Crotone, senza riferimenti politici. Un corteo è partito stamattina dal piazzale di Viale Regina Margherita per approdare di fronte alla casa comunale, dove alcuni giovani hanno lanciato delle uova e alcuni fumogeni nelle vie adiacenti. Alla base della protesta lo stato di crisi che il territorio provinciale vive ormai da anni, soprattutto dal punto di vista occupazionale. Cambio di guardia al comando regionale della Guardia di Finanza. Questa mattina a Catanzaro il generale di brigata Salvatore Tatta, dopo più di 2 anni di comando, ha lasciato il posto al generale di divisione Michele Calandro. La cerimonia di avvicendamento si è svolta alla presenza del comandante interregionale dell'Italia Sud-Occidentale delle Fiamme Gialle, Saverio Capolupo, e le maggiori autorità regionali, provinciali e cittadine. Si è tenuta ieri nella sala consiliare della provincia di Catanzaro una conferenza stampa per la presentazione del progetto teologico-culturale Universus, ideato dal Centro Studi Verbum e dal Movimento Apostolico con il patrocinio dell'Università Magna Grecia e della provincia, in collaborazione con l'Arcidiocesi di Catanzaro Squillace. Il progetto di alta formazione è destinato a studenti universitari e cultori del dialogo tra teologia, filosofia e scienze. Ieri sera, presso la sala concerti del comune di Catanzaro, l'assessore al turismo Roberto Talarico ha tirato le somme sulla notte piccante, che nonostante il maltempo ha accolto come sempre tanta gente. Per l'occasione sono state consegnate delle targhe ricordo agli sponsor e alle associazioni che hanno contribuito alla realizzazione e alla riuscita della serata finale. Un riconoscimento anche alla redazione di CN24. Sono stati presentati questa mattina il nuovo presidente ed il nuovo tecnico del Cosenza Calcio 1914. Dopo le dimissioni di Giuseppe Carnevale è stato eletto l'imprenditore Pino Citrigno al comando della società Bruzia, mentre sotto la guida tecnica è stato chiamato l'esperto allenatore Mario Somma a risollevare le sorti della squadra. Somma rileva Paolo Stringara, che a sua volta aveva sostituito in avvio di stagione Mimmo Toscano.